Cosa ha fatto? Ma stia sbagliata Guarda Va che fa schifissimo Il Hai visto che figata Sto dicendo Va che fa schifissimo Come fa lui Quando Come balla Come balla La riprende Hai visto? La riprende Vai vieni qui Killer Minchia giri Vai vicino a Lux Che sa dove stare Dai dateci Dateci Ops Ma dio cagnaccio Che scopo del mio Killer Adesso aiuti qui Puttana Killer ma sei un idiota Eccolo che mi dice Quanto fa così male Ma lo sai che fa così male Lo sai Ma che cazzo dici Hai fatto solo Minchiazza Sono cazzi tuoi Vero Ha ragione Stavolta Non sono ancora Il 2 Non sono ancora Il 2 Ho già fatto fuori il blu Porca troia Il bello è che avevo bisogno anche Xpio in tutto questo Vabbè almeno tu Ho sentito uno smile Sì ma è quello del jungle all'avversario E' mica credere che sia il mio Bella stand Grazie Gli hai spaccata nel culo Proprio la passiva Olaf vai Olaf E' vero non è su TS Non è su TS Neanche quello è buon affare Li bot impossibile da gankare Ehi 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 Ma davvero Stavo aspettando di Fontery Però quella qui si muove troppo Ah e beh Ah no Non mi hai messo c'è Aaaaa Deio porca puttana Che ho visto Glitch Vero Simone sei d'accordo? Sì sì Anch'io Ma come si fa a giocare con zumbi che non agisce Non ti ascolta Non c'è su TS E come giocare con Ray per adesso? E come giocare con Ray per adesso? Non è colpa mia standard Amami E ho detto per adesso infatti Potresti migliorare Tipo vuoi KS che sto per fatti al minion? Ok No Sì sì Sta venendo mid Bella Scappate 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 Continua Scappate scappate Killer Eh ma allora sei coglione Sei un coglione killer Eh ma ti sta bene ma sei proprio frocio Sei un ebete sei un ebete Ma chi se ne frega? Ma come chi se ne frega? Ma per favore va Ma cazzo sto qui era gol sul serio ed è più alto di me Ma lei non li si fatta la kill non li hai fatto neanche quello E perché vaffanculo ormai se ne... E perché vaffanculo vuoi scappare scappa Mai morire Mai Mai morire Dici mio non so niente Ah ebbè Sempre a colpa mia Vaffanculo va Ascolta se scappavi basta Se non scappavi basta andai via ciao Eri a posto E invece? Ah troppo lento Bella Stendy bella Ok Dai prendi tempo Bravo Stendy bravo Posso recallare un attimo? Fai quello che vuoi Grazie Archi Archi Ok nulla c'è Talon Sì sì ho visto ho visto Ray non era assolutamente un sito Eh dimmelo allora T'ho chiesto apposta Ostendardo cosa c'hai oggi? Occhio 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 Sto tornando Stendy bella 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 Eeeh Cosa che era gratis Stupidissimo comunque lui Ehi Salaman L'avrei ucciso senza morire se mi avessi lanciato la ultima L'hai fatta Stendy sto parlando io però Cazzo lo dici E' più vita di lui E poi non sono sicuro di quello che dici Adesso controllo Ma dai si è salvato con 100% di HP Aspettato Controllo dietro e tu vai pure continua continua Eh sì ma come continuo Ecco via stendi stendi via via stendi stendi Sì mi ha sciacato mi ha sciacato Ha flashato pensa per scappare E' fermo fermo vieni via vieni via Eh ha fatto bene ci provava Mamma mia il pelo Io sono arretrato perchè avevo paura che mi uttasse E che mi venisse addosso Fatto bene Ma Zumbi ha fatto qualcosa nella sua vita Fino ad adesso che è 0-0-0 Ha fatto una gang Ha provato a gangare ma ha fatto schifo Se aspettava riuscivamo a gangare meglio Cioè si aspettava se non veniva Riuscivamo a gangare meglio senza di lui L'unico team da 5 è che non ha uno su TS Cazzo Sì Cosa hai fatto killer Mi ha colpito C'era un minone che mi piaceva Sì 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 scappa verso top Scappa verso top Vai verso destra Vabbè lascevolo veramente via però Va bene Destra destra Ho posto Perfetto E Zumbi niente assist Eh se ne hai meritato non ho fatto un cazzo No andate via Sì ma infatti io lo sto solo spingendo via Devo andare a farmare qui 10 minuti 30 E finiti M'ha cercato Ti rompe un po' troppo i coglioni C'è Diana addirittura Ma che roba Sai che può fresciare via dal mio spunto? Peccato Sì sì E non lo sto qui SS Non ci credo Che merda Che merda Che merda Vai via Ray Vai via Sì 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 mi sto andando Eh niente niente Quel Talon lì Porca puttana Viene Una kill gratis ogni volta Cosa brutta è stata a Teio che non l'ha seguito Eh gli sto buttando giù la torre dai Nooo Sì invece sì dai Allora va bene va bene Adesso scappa però Teio Assolutamente ma sta recallando No sta recallando quella Allora posto posto Venga venga quella torre Dai preso Oddio L'ho presa Vieni dal blu Vieni dal blu Vieni dal blu A Teio Ho lasciato pushare i minion Perché così la torre distrugge più nostri minion E lui non li farma Vieni dal blu Te lo do Andiamo Andiamo a fare qualcosa a caso Vai top Non lo so Io sono solo Sto arrivando Stanley sono quasi lì Mi piace stare solo Ho mentito, ho mentito, ho mentito. Ti piace la compagnia? Forse è stato un centimetro più avanti. Vengo da voi a gankare. Vengo da voi, c'è Diana. Non ha gankoso. C'è Diana, c'è Diana. Ehi, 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 ehi. Ci sono. Che cogliono mi ha cercato? Ha cercato me. Non ci credo! Ma dai! Sei ben scarso lei. Ah, mancato. Non vedo niente. Che schifezza. La vergogna dell'umanità. Dai, giù la torre. Dai, ma guarda, con 90 HP 85 si salva quella storia. Sta arrivando Queen, da bot. Aiuto. E' un P come lo schifo. E' un P come lo schifo. E' 0,2. Arrivia. Hilary. Rimanili, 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 arrivo io! Arrivo io, si sposta! E gli tiro un colpo di W e o muore o si sposta! Adesso se ne cala lo vedo vero? Si Dovevi metterla qui la ward Pot la torre, stendi, vai tu Devo difendere con il pezzo Finchè non è arrivata io Dai, dagli la W Sta resistendo da sola dai È già scappato Eh, ha flessato prima evidentemente Eh, che palle, va beh No è qui È qui la qualche parte Ah Dio di puttana L'ho ucciso Mi ha ucciso Timo Mi ha ucciso Timo Sai come ho visto che c'era? Dai Per l'effetto qui è il mio della maestria che mi indica Buono Allora ce la farà? Non ce la farà Oh P La combo della morte Non posso non scappare Non posso non scappare Do l'ho tiratelo Ma vaffanculo Ivan mi è scappato il mouse Ma vaffanculo Ivan mi è scappato il mouse Basta Attenti a Talon Eh, te l'ho detto attenti a Talon E nessuno mi segue Eh sì, grazie ho sentito Eh Drago, Drago Vado Eh guardalo magari Scusa Quattro secondi Quattro secondi Quattro secondi Quattro secondi Vai Eh troppo tardi Poi l'hai tirata anche male Tirata anche male sai Perchè tra l'altro Eh le ho visto Perchè da solo va lì Io punto lì Mica tu vai lì Io cantante che due coglioni Faccio schifo gioco di merda Io cantante Non può faccela Non può faccela Ah Sai che sta rallentando la mia trappola E se io fossessi una teia avrebbe detto Trappalo OP Ma non sono una teia e non lo dico No più che altro quello che mi è piaciuto è il fatto che l'ho colpita dall'altra parte della parete Ho flashato male L'ho preso dall'altra parte della parete con una Q Boh Eh vabbè A parecchio ragionato a Q Si ma non ha senso eh Da quando in qua gli artigli di un lupo attraversano i muri Da quando è con un uccello a cieca? Da quando è che esistono magie? Da quando è che la luce fa tutto sto danno? Beh la luce fa abbastanza danno e laser Laser Non ho laser Penso non ho laser A inizio come l'ho scoppiato Bravo Ora te lo salva mi il culo Oh killer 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 Vieni verso di me vieni verso di me Non riesco a fare un cazzo Ah ste luce a cazzo Sniper rei proprio Eh poteva venire assalto il suo rosso No Deveva avere forza a rompere le pallone Oh no tanti abbiamo qua in giro mi dicono Prendi con la torre Prendi con la torre Prendi con la torre che mi siamo spizzi Prendi con la torre che mi siamo spizzi Te l'ho già preso uno io mio Non chiesta una E ne avrei due Adesso la ricostruisci Adesso la ricostruisci Che sei stupido che l'ercivo però Non ti serve in questo rosso Tentiamo uno Oh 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 E' stato giusto con le fortinzele E' stato via Ma dio forza ma dio scalzo di un dio ma allora cosa c'ha addosso quel talon è rimasto timola in realtà non c'è timola c'è talon un timo c'era ma il timo lo vedi si ma ha un pacco di funghi tutti quanti guarda quanti cazzo di assist ho fatto sono un support devo fare kill finalmente devi fare l'assist ancora non ha preso il funghi ma perché sei rimasto lì e ancora non mette guarda però dai si sta avvicinando un support no le ward dovresti davvero metterle eh le ward devo davvero metterle cristo di dio adesso le metto vedrai quante ward solo ward il tipo le mette quattro senza che la tema sia si è sparita zombie che si fa fontare la torre piuttosto di prendere quel team e non uccidere che deficiente zombie perché ce l'abbiamo insieme squadra no che l'ho fatto io ho detto di buttarlo fuori nessuno mi ha cagato ma dai è il suo compleanno da paese si fa niente fa niente ah ecco il vecchio ray ecco qui metteteci una pink della merda guarda lì guarda timo guarda timo si sa che non ha capito chi comanda figlielo un po adesso fungo ed esplodi hai visto quanti funghi ci sono in quel bush se avessi barrier ci andrei dritto però non ho barrier si ma pussa quel team si è riuscito a perdere il top contro cioè non mi ha perso però non ha neanche vinto è che palle questa pure c'è il minion può fare qualsiasi cosa dai ma perché vede solo così? perché voi potete farlo? cioè quale puttana zoccola davvero però eh dai voi stai prendendo la torre top e quella se ne vede qui infatti hai ragione hai ragione però ricordatelo che qui si è un bronzi già quattro per l'esattezza eh race è da solo merda a te io salvami hai visto? c'è la torre top stava andando giù diamo che cosa stava facendo venendo dal drago non ne ha un'idea no stai fermo eh zio vabbè prova l'abbiamo ucciso dai mi ha lanciato un colpo di ulti in faccia che porco oddio è esploso stanno arrivando sono in due c'è un team zombie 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 io non lo dico niente proprio non gli dico niente ah ecco oh ci va ci va due contro uno zombie zombie l'ignoranza l'ignoranza la vega sta attaccando un vuoto a due ore guardali è in due ore che attaccava il vuoto sti due mongoli no c'è timo che diventa invisibile poteva essere rimasto nel bush sì sì certo certo proprio quello vero simone che lo fa sì ma no ma sì ma vabbè una w 3q e 3r a momenti tutti con bush vuoto eccolo lì timo è timo c'era no ma non andare zombie stupidissimo zombie no adesso vado io e li tiro un colpo di w su timo e sto male ma voi scudatemi guardate l'altra gente non guardate a me per favore no posto basta non andare nel bush popi zonio la zonio mi ha salvato l'avete tanto va a vedermi esplodere ma non ci tengo l'avete tanto un dietro anche queen buono madonna doppio stun è morte e taci anche puttana no fai veloce per favore siamo a posto ma ho fatto esplodere qualcuno non so come eh lo so con la w però ero acceccato quindi non ero cosciente c'è un talon occhio talon talon c'è un talon che forse mi insegue no sta farmando madonna quante veloce ho quel timo da ram buono perfetto è che non se lo aspetta che io abbia un cooldown del genere della dell'airie consigliamo che fa s questo to to ops la q o p ho 891 a p e mi mancano un sacco di oggetti ma puzti un po' eh ad essere cosi scarso chi ce l'hai? con te, hai detto che ti mancano due oggetti